Ok ragazzi, sta caricando E' stato potte Satana Era quello mio padre E non ha fatto nulla Che strano A pensare nemmeno Dopo di mio fratello, Luigi Bremme ha ribellato Certo E quando Luigi Bremme ha scoperto Della verità di sua Satana E lo sapeva che mio padre Lo sapeva che era il suo padre Insieme Allora finiremo insieme Se non crederai solo che i poteri scuri si torneranno qui Tempo fa Quella è la faccetta di Satana Non lo so Ci sono altri in giro qua I poteri scuri E se viene con Gione D'Ucerimato Se li incontrerò L'uccibere di mio fratello e di mia cucina Beh, peggio per lui